Così oggi farò il capitolo 22 e nella settimana prossima farò il capitolo 23. E questo testo nel libro di Seconda Re, capitolo 22. E così ho questo desiderio di predicare su il risveglio spirituale. Credo che questo è un argomento importante per tutti noi, solo che per noi il risveglio non è un movimento, non sono doni miracolosi sulla Chiesa, ma il risveglio comincia con la riscoperta della parola. E così vorrei leggere con voi il capitolo 22, a partire dal versetto 8. Vi invito a mettersi in piedi ancora una volta. Così io farò la lettura e voi dovete accompagnare, attenti, la parola del Signore. Seconda Re, capitolo 22, versetto 8. Allora il sommo sacerdote Chilchia disse a Safan, il segretario: ho trovato nella casa del Signore il libro della legge. E Chilchia diede il libro a Safan, che lo lesse. Safan, il segretario, andò a riferire la cosa al re e gli disse: i tuoi servi hanno versato il denaro che si è trovato nella casa e li hanno consegnato a quelli che sono preposti ai lavori della casa del Signore. Safan, il segretario, disse ancora al re: il sacerdote Chilchia mi ha dato un libro. E Safan lo lesse in presenza del re. Quando il re udì le parole del libro della legge, si stracciò le vesti. Poi il re diede quest'ordine al sacerdote Chilchia, ad Aican, figlio di Safan, ad Acbor, figlio di Micaia, a Safan, il segretario, e ad Asaia, servitore del re. Andate a consultare il Signore per me, per il popolo e per tutto il regno di Giuda, riguardo alle parole di questo libro che si è trovato, poiché grande è l'ira del Signore che si è accesa contro di noi, perché i nostri padri non hanno obbedito alle parole di questo libro e non hanno messo in pratica tutto quello che in esso ci è prescritto. Il sacerdote Chilchia, Aican, Acbor, Safan e Asaia andarono dalla profetessa Cuda, moglie di Salum, custode del vestiário, figlio di Tikva, figlio di Carcas. Lei abitava a Gerusalemme, nel secondo quartiere, e quando ebbero parlato con lei, lei disse loro: così dice il Signore, Dio di Israele, dite all'uomo che vi ha mandate da me, così dice il Signore, ecco, io farò venire delle schiagure su questo luogo e sopra i suoi abitanti, conformemente a tutte le parole del libro che il re di Giuda ha letto, perché essi mi hanno abbandonato e hanno offerto incenso ad altri dei, provocando la mia ira contro tutte le opere delle loro mani. Perciò la mia ira si è accesa contro questo luogo e non si spegnerà.
Al re di Giuda, che vi ha mandati a consultare il Signore, direte questo: così dice il Signore, Dio di Israele, riguardo alle parole che tu hai udite, poiché il tuo cuore è stato toccato, poiché ti sei umiliato davanti al Signore, udendo ciò che io ho detto contro questo luogo e contro i suoi abitanti, che saranno cioè abbandonati alla desolazione e alla maledizione, poiché ti sei stracciato le vesti e hai pianto davanti a me, anch'io ti ho ascoltato, dice il Signore. Ecco, io ti riunirò con i tuoi padri e te ne andrai in pace nella tua tomba. I tuoi occhi non vedranno tutte le sciagure che io farò piombare su questo luogo. E quelli riferirono al re la risposta. Signore, noi ti lodiamo per la tua santa parola e chiediamo che questa parola, così Signore come in quel momento tu hai parlato al re, tu possa parlare anche ai nostri cuori. Che possiamo, Signore, udire la tua parola. Che possiamo, Signore, capire le tue verità. E possiamo, Signore, praticare tutto ciò che il Signore desidera. Parla, Signore, ai nostri cuori. Noi ti chiediamo nel nome di Gesù. Amen. Potete accomodarsi, fratelli. Questo brano parla che il vero risveglio nasce quando la parola di Dio viene riscoperta, ascoltata e obbedita. Immaginate di trovare in soffitta un vecchio forziere dimenticato, coperto di polvere. E aprendolo vi accorgete che dentro c'è un testamento che cambia radicalmente la tua vita. Eredità, identità, promessa, soldi, non lo so. È più o meno ciò che accade ai giorni di Giosia. Nel tempo fu ritrovato un libro dimenticato. Questo era il libro della legge. Non era un documento qualsiasi, ma la voce stessa del Signore, messa da parte per anni. E proprio da quella riscoperta nacque il più grande risveglio spirituale di Giuda. Il nostro testo ci mostra così che ogni autentico risveglio non comincia con emozioni, ma con un ritorno radicale alla parola di Dio. Questo brano vi chiedo sempre di lasciare la Bibbia sempre aperta. Siamo verso alla fine del regno di Giuda, perché dopo anni di idolatria, sotto i re Manassè e Amon, che hanno praticato tutto di sbagliato, tutto contro la legge del Signore, Giosia sale al trono. Dice che con 8 anni. E a 18 anni di regno decide di restaurare il Tempio. Anche il Tempio era stato abbandonato per gli altri re. Adesso Giosia decide di restaurare questo Tempio. E durante il lavoro viene ritrovato il libro della legge. Probabilmente, non lo sappiamo perché il testo non dice, probabilmente il libro di Deuteronomio o una parte del Pentateuco. E questo evento segna l'inizio di una profonda trasformazione. Il testo mostra 3 movimenti che descrivono il cuore del risveglio spirituale. Vediamo questi 3 movimenti che possono descrivere questo risveglio. Il primo movimento
la parola ritrovata. Il testo dice al versetto 8: ho trovato nella casa del Signore il libro della legge. Questa frase, questa affermazione è di una potenza straordinaria. Perché dove ha trovato il libro? Nella casa del Signore, nel luogo di culto. Il libro era stato dimenticato. Così penso che è possibile che alcune chiese possano avere dimenticato il libro della legge. E quello che sembra brutto è perché quello libro non era andato perso in battaglia, né bruciato dai nemici, ma semplicemente lasciato da parte. Forse sepolto sotto anni di trascurezza spirituale. Il popolo continuava a frequentare il Tempio, ma senza la parola. Questo ci mostra che è possibile avere religione senza rivelazione, culto senza scrittura, tradizione senza verità. Qui abbiamo un termine ebraico, una parola importante. Questa parola che qui in italiano abbiamo come trovato, in ebraico è matzah. Questo non significa solo imbattersi casualmente in qualcosa, come quando troviamo qualcosa a casa, ma scoprire che ciò che si cercava, che si era dimenticato, è come se Dio stesso, nella sua sovrana provvidenza, avesse scelto il tempo giusto per riportare alla luce la sua parola. E questo ci ricorda che il risveglio non è mai opera umana. È Dio che ridona al suo popolo il tesoro dimenticato. La corruzione del culto nasce sempre quando la voce di Dio viene soffocata da invenzioni umane. Poco tempo fa ho detto questo, che alcune persone chiedono: ma perché il culto della Chiesa presbiteriana è così semplice? Perché per noi la parte più importante è la predicazione della parola del Signore. Tutte le altre parti sono importanti, ma la centralità del culto è la parola del Signore. Questa corruzione nasce quando la voce di Dio è soffocata per invenzione umana. Perciò la riforma non parte dalle mura del Tempio, ma dal ritorno al libro. Non si tratta di aggiungere qualcosa di nuovo, ma di riscoprire ciò che Dio aveva già dato. 2 o 3 settimane fa ho partecipato di un programma di internet, podcast, non so se questo era in Brasile, e mi hanno fatto questa domanda: cosa la Chiesa brasiliana deve imparare affinché la Chiesa del Brasile non sia come la Chiesa dell'Europa? Questa Chiesa che oggi è malata. E io ho detto: la Chiesa brasiliana, anche come la Chiesa europea, non bisogna di cose nuove, bisogna tornare alla parola del Signore, ai nostri simboli di fede, ai simboli di Westminster. Se torniamo a tutto questo, la nostra fede sarà risveglia, la nostra vita sarà piena del Signore, perché non si tratta di aggiungere qualcosa di nuovo, ma di riscoprire ciò che Dio
ha già dato a noi. E anche oggi possiamo avere Bibbie in casa. Credo che tutti noi abbiamo Bibbie in casa. 2, 3, 4, 5. Abbiamo Bibbie sui cellulari, nei pulpiti, e tuttavia possiamo lasciarle chiuse. Il vero risveglio non consiste nel cercare nuove rivelazioni, ma nel riscoprire la potenza della parola che già è stata affidata. E anche non è lasciare la Bibbia aperta, come alcune persone fanno, solo per arrivare ai poveri. No, è conoscere, leggere, studiare, meditare. È così che possiamo avere questo risveglio spirituale. Così il primo movimento, la parola ritrovata. Abbiamo bisogno di ritrovare la parola del Signore nelle nostre vite. Il secondo movimento, la parola accolta con pentimento. Versetto 11. Quando Safan legge il libro davanti al re, cosa dice il testo? Quando il re udì le parole del libro della legge, si stracciò le vesti. Stracciare le vesti era un gesto ebraico di dolore radicale e di pentimento biblico. Ricordiamo che abbiamo già studiato il libro del profeta Giona. Ricordate che anche il re, quando ha udito la parola del Signore, ha stracciato le vesti. Anche qui il re ha stracciato queste vesti. Questo significa un pentimento pubblico. Tutte le persone devono sapere che siamo pentiti, che siamo ravvediti delle nostre male vie. Non era solo un'emozione passeggera, ma la confessione visibile che la parola aveva trafitto il cuore del re. E qui Giosia, il re, riconosce due verità fondamentali. La prima verità, versetto 13. Leggiamo al testo. Versetto 13. La prima verità, andate a consultare il Signore per me, per il popolo e per tutto il regno di Giuda, riguardo alle parole di questo libro che si è trovato, poiché grande è l'ira del Signore che si è accesa contro di noi, perché i nostri padri non hanno obbedito alle parole di questo libro e non hanno messo in pratica tutto quello che in esso c'è prescritto. Giosia riconosce che il popolo aveva trasgredito le parole del libro e anche riconosce il giudizio di Dio, che era inevitabile se non ci fosse stata l'obbedienza. La reazione del re dimostra che la parola di Dio non è destinata ad essere solo letta o studiata. Questo è l'inizio di tutto. Ma abbiamo bisogno di accogliere la parola con un cuore spezzato. Come ha scritto Martin Lloyd-Jones, il vero risveglio non è caratterizzato di eccitazione superficiale, ma da una profonda convinzione di peccato che porta al pentimento. Se vogliamo il risveglio spirituale, abbiamo bisogno di avere convinzione del nostro peccato e di pentimento davanti al nostro Dio. È significativo che Giosia non cerchi giustificazione. Giosia poteva dire: i nostri padri hanno sbagliato, ma noi siamo migliori. Al contrario, si identifica con la colpa nazionale e manda consultare il Signore. Questo ci insegna che il vero pentimento non è puntare il dito sugli altri,
ma riconoscere la propria responsabilità. Come ho imparato con la mia nonna, quando puntiamo la dita per qualcuno, sono 3 puntati per noi. Il problema, se non abbiamo il risveglio spirituale, non è colpa della Chiesa, non è colpa del pastore. Mi dispiace, non è mia colpa. La colpa è nostra, perché non siamo ravveduti, perché non siamo pentiti, perché non riconosciamo che abbiamo fallito. La domanda per noi è: siamo disposti ad ascoltare la Scrittura, non come un libro di informazione, ma come una voce che ci mette a nudo. Il risveglio inizia quando la Chiesa smette di difendersi e ci lascia ferire dalla parola, confessando i propri peccati davanti al Signore. Così abbiamo già visto 2 movimenti per il risveglio spirituale. Primo, la parola ritrovata. Secondo, la parola accolta con pentimento. Vediamo il terzo movimento, la parola confermata come giudizio e grazia. Quella delegazione che è inviata alla profetessa Cuda riceve un messaggio che è solenne ma anche bilanciato. Da un lato Dio annuncia un giudizio inevitabile. Versetti 16 e 17, dice così: così dice il Signore, ecco, io farò venire delle schiagure su questo luogo e sopra i suoi abitanti, conformemente a tutte le parole del libro che il re di Giuda ha letto, perché essi mi hanno abbandonato e hanno offerto incenso agli altri dei, provocando la mia ira con tutte le opere delle loro mani. Perciò la mia ira si è accesa contro questo luogo e non si spegnerà. La parola non addolcisce la realtà. Il peccato ha conseguenze e il popolo deve affrontarle. Questo ci mostra che il risveglio non è sentimentalismo, ma ritorno a serietà dalla santità di Dio. Dall'altro lato, sì, a coloro che hanno dimenticato la legge del Signore, la parola era di giudizio. A Giosia viene annunciata grazia. Viene annunciata grazia a Giosia, versetto 19. La storia dice: poiché il tuo cuore è stato toccato, poiché ti sei umiliato davanti al Signore, udendo ciò che io ho detto contro questo luogo e contro i suoi abitanti, che saranno cioè abbandonati alla desolazione e alla maledizione, poiché tu sei stracciato le vesti e hai pianto davanti a me, anche io ti ho ascoltato, dice il Signore. Amen. A Giosia è annunciata grazia. Giosia si era messo sotto la parola, non sopra di essa. Per questo Dio lo ascolta e gli concede pace. Un altro commentatore del testo, Matteo Henry, dice che non c'è vera pace senza un cuore umiliato. Non c'è vera pace senza un cuore umiliato. Dio resiste ai superbi, ma dà grazia agli umili. È la dinamica della croce. Il giudizio e la grazia si incontrano in Cristo. Il giudizio che noi non meritavamo, il giudizio che noi meritavamo,
cade su di lui. E la pace promessa a Giosia è anche la pace che è stata promessa a noi attraverso la croce. La parola non ci mostra solo il peccato, ma anche il Salvatore. La parola mostra che sì, abbiamo peccato, ma anche punta a un Salvatore perfetto, che non c'è nessun peccato e che Lui ha portato i nostri peccati sulla croce. È questo che celebriamo oggi. È questo che puntiamo alla croce. I nostri peccati sono stati perdonati. Il risveglio è quando la Chiesa ritorna a vedere entrambi la serietà del peccato e la bellezza del perdono di Cristo. E anche questo ritrovamento anticipa la venuta di Cristo, la parola incarnata. In Gesù non solo ascoltiamo il libro, ma vediamo la parola fatta carne. Il vero risveglio non consiste oggi nel ritrovare un rotolo perduto, ma nel tornare a Cristo attraverso le Scritture. E li porta su di sé il giudizio che meritavano e ci dona la pace che Dio ha anche promesso al re Giosia. Noi abbiamo la promessa di questa pace, perché il Signore Gesù ha portato i nostri peccati. Finisco con una domanda. E questa veramente tu devi rispondere nel tuo cuore. Dove sta oggi la parola di Dio nella tua vita? Qual è l'importanza della parola per te? È piena di polvere sugli scaffali o questa parola è viva nei nostri cuori? Come Chiesa vogliamo pregare perché il Signore susciti vero risveglio, che comincia non con programmi, ma con la riscoperta del tesoro della sua parola. Il risveglio inizia quando la Chiesa smette di trattare la Bibbia come un libro secondario e la riscopre come la voce viva del Dio che parla. Preghiamo. Grazie Signore per la tua parola. Grazie Signore perché questa pace che tu hai promesso a Giosia è anche stata promessa a noi sulla croce. Signore, che possiamo riscoprire l'importanza della parola di Dio. Che questa parola, Signore, sia per noi, come professiamo, la nostra unica regola di fede e pratica. Signore, che possiamo ogni giorno leggere la tua parola, amare la tua parola. Signore, che possiamo vivere questa parola e questa parola possa essere messa al nostro cuore. Aiutaci, Signore, a cambiare attraverso la tua parola. Che la tua Chiesa, la Chiesa presbiteriana di Asti, possa essere risvegliata dalla tua parola. Noi ti chiediamo nel nome di Gesù. Amen.